Se c'è in Europa una lingua adatta alla musica, è certamente la lingua italiana. Infatti questa lingua è dolce, sonora, armoniosa e accentata più di ogni altra, e queste sono proprio le qualità più adatte al canto. Essa è dolce, in quanto le articolazioni sono raramente composte, l'incontro di consonanti è raro e privo di asprezza, e dato che ogni parola termina per vocale, è sonora, in quanto la maggior parte delle vocali sono aperte, non ha dittonghi composti, non ha affatto quasi suoni nasali, e le articolazioni rare e facili permettono di differenziare meglio il suono delle sillabe, che ne risulta più netto e pieno.